GELOSIA Il mio sguardo triste, la voce atrocemente buia, io ti guardavo pensando a mondi lontani, ma i semplici candori mi bruciano gli occhi, e il mio sentirti è scuro e profondo e presente, come onda di mare che sale alla luna, più pura quanto più agitata dai flutti. Non rosa che si innalzi, non giglio che si pavoneggi, non girovaga gerbera, solo una violetta che cade per amore dal taschino, non te ne accorgesti, perché stavi danzando.